Va bene! Carlo torna col gruppo! Carlo torna col gruppo! Dai calmo! Ma come mi sfoglio qui? Eh vabbè ma dammi il tempo sono nudo sotto? Cioè... Ma se non mi vuoi lasciare sta maglia? Ma lascialela là! Madonna mia te la do lì! Te la do qui! Ma a Roma te la dà Patrizia! Che semi di un ego... No! Che cattiveria! No dai! Così no! È un brutto gesto! Così no Pati! Ma rimane qua con la pelpa! Meritava di andarsene! Cattiva! Ma copriti! No hai bagnato! Tutto bagnato! Grazie! No prevesco stare bagnato! Simo! Guarda! Mi pianto! Mi pianto! Mi pianto! Mi pianto! Mi pianto! Mi pianto! Si fa così il brutto gesto! Non mi vedi più? No mi vedi più! Tanta gente dice di essere cattolica e San Martino non lo conosce! Non me morte!